lavora nell'opera, come ha detto, missionari in Colombia, ma collabora anche con il Dipartimento Evangelistico della Conferenza Generale. Queremos compartir un mensaje titulado El sonido de tu trompeta. Voglio condividere con voi il suono della tromba Y quiero comenzar con una historia. e desidero incominciare con una storia. Era una guerra, una gran guerra. C'era una grande guerra. Y había un ejército muy grande que quería invadir y atacar un ejército pequeño. C'era un esercito enorme che voleva combattere con un esercito molto piccolo. Este ejército grande tenía elefantes. Questo esercito enorme aveva degli elefanti Y con su trompa estaban entrenados para matar. e quindi con le loro trombe con la loro proboscide erano allenati per uccidere, sterminare. Y el ejército pequeño E l'esercito piccolo, pensaba, ¿cómo vamos a ganar con elefantes? come possiamo noi combattere contro e vincere contro gli elefanti? Tiraban flechas, pero la piel resistía. Loro tiravano le loro frecce, ma la pelle degli elefanti era così dura che le frecce non entravano. Eran fuertes, grandes, Gli elefanti erano imponentes. grandi, forti e imponenti. Hasta que alguien tenía un plan. Fino al momento in cui qualcuno non ha avuto un'idea, un piano. Vamos a buscar trompetas. Vamo praticamente noi a prendere delle trombe Y vamos a poner las trompetas al frente. e metteremo le nostre trombette di fronte. Y cuando vengan los elefantes, que suenen las trompetas. E quando gli elefanti stanno per arrivare, suonate le trombe o le trombette. Venían los elefantes enojados Quindi arrivavano le elefanti tutte arrabbiate, rabbiose, y sonó la trompeta. e cominciano a suonare la tromba. El sonido de la trompeta se parece al del elefante. Cioè il suono della tromba era simile alla proposta degli elefanti. Y los elefantes salieron corriendo. E gli elefanti si spaventarono, hanno fatto dietro fronte e si davano alle gambe. Y el pequeño ejército ganó la guerra. E così il piccolo esercito ha vinto la battaglia, la guerra. La ganó con las trompetas. L'ha vinto con le trombe. ¿Por qué las trompetas en la vida espiritual? Che cosa significano le trombe nella vita spirituale? Yo quiero que nos traslademos a otra guerra, a otro conflicto que tenía el pueblo de Dios. Quindi desidero che noi adesso andiamo in un altro conflitto, un'altra guerra che aveva il popolo di Dio. Y quiero que tomes tu Biblia en el libro de Jueces, capítulo 6. Desidero che voi aprite le vostre Bibbie in Giudici capitolo 6. Y ahí tenemos un contexto. E lì abbiamo un contesto. Los madianitas atacaban constantemente al pueblo de Dios. I Madianiti continuamente facevano guerra contro Israele. Robaban sus cultivos, los insultaban. Rubavano i loro cereali, i loro prodotti, e non solo questo, ma li insultavano anche. Se sumaban los amalecitas y los hijos del oriente. Quindi c'erano insieme a loro anche gli Amalechiti e i figli dell'Oriente. Giudici capitolo 6. Capítulo 6, versículo 3. Il capitolo 6 di Giudici, il versetto 3. Giudici 6, versetto 3. Jueces, capítulo 6, versículo 3. Giudici capitolo 6, versetto 3. Sucedía que cuando Israel había sembrado, subían los madianitas, los amalecitas y los hijos del oriente contra ellos y los atacaban. Quindi succedeva che quando gli israeliti avevano seminato i loro campi, arrivavano praticamente i Medianiti, gli Amalechiti e i figli dell'Oriente e li attaccavano. Dice el número 4, Il versetto 4 dice: destruían el fruto del campo, distruggevano i frutti del campo, della también terra. las ovejas, los bueyes y los asnos. Non solo, ma anche i buoi, gli asini e gli altri animali. Todo era destruido. Tutto era distrutto. Estaban humillados. Loro erano umiliati. Eran el pueblo de Dios, Erano il popolo di Dio, pero estaban siendo humillados. però erano umiliati. ¿Y ahora qué iban a hacer? E allora cosa dovevano fare ora? Un hombre Un uomo, cuidaba la cosecha. lui stava lavorando sul suo raccolto. Su nombre era Gedeón. Il suo nome era Gedeone. El verso 11, Il versetto 11, Gedeón estaba sacudiendo el trigo en el lagar. diciamo che Gedeone stava praticamente trebbiando il grano nella sua aia.
para esconderlo de los madianitas. per nasconderlo dai madianiti. En guerra, y este hombre quería esconder la cosecha. Cioè, durante la guerra lui voleva nascondere i suoi prodotti, il suo La estaba cuidando, la estaba protegiendo. la stava proteggendo, la stava cercando di proteggerla. Mis queridos hermanos, estamos en guerra espiritual. Miei cari fratelli, noi siamo in una guerra spirituale. El enemigo quiere robar tu cosecha. Il nemico vuole rubare il tuo raccolto. ¿Cuál es tu cosecha? Qual è il tuo raccolto? Tu fe, La tua fede, tu familia, la tua famiglia, tu economía, la tua economia. todas las áreas de tu vida. Tutto, vuole distruggere tutta l'area della tua vita. Todo por lo que te has esforzado, Satanás quiere hurtarlo. Tutto quello che tu hai, Satana te lo vuole portare via, rubare. ¿Cuántos hogares cristianos Quante famiglie cristiane sufren los ataques de Satanás? soffrono gli attacchi di Satana. Y los hijos son arrebatados. Cioè i figli chiaramente sono in qualche modo cadono. La fe es arrancada del hogar. Cioè la fede sparisce dalle case. Y una de las dos partes dice, ya no quiero la vida espiritual. E così si arriva che la famiglia prende la decisione e dice non voglio più la vita spirituale. ¿Cuántos hijos que crecieron en la iglesia Quanti giovani che sono cresciuti nella chiesa ya no están hoy con e nosotros non en la sono iglesia? più nella chiesa oggi? Queridos hermanos, Cari fratelli, necesitamos cuidar la cosecha. dobbiamo proteggere il nostro raccolto. Pero ¿quién era Gedeón? Che cosa ha fatto Gedeone? En el hebreo, Gedeón, Gidón, In ebraico Gideon guerrero poderoso y destructor. significa guerriero potente e distruttore. Y este hombre fue llamado por Dios para liberar a su pueblo. Questo uomo fu chiamato da Dio per liberare il suo popolo. En tiempos de guerra, Dios llama a los valientes. Nel tempo della guerra, della lotta, Dio chiama persone valorose, Dios llama a sus guerreros poderosos en esta etapa final. chiama i suoi uomini valorosi in questa epoca finale. Y entonces Gedeón recibe un mensaje. È così che Gedeone riceve un messaggio. El ángel se aparece Gli appare un angelo y le dice, Gedeón, e gli dice: Gedeone, ve con esta tu fuerza vai con la tua forza y tú salvarás a Israel de la mano de los e madianitas. tu salverai gli israeliti dalla mano dei medianiti. Yo voy a ir a la guerra. Io andrò alla guerra, Yo no tengo armas. io non ho armi, No tengo un ejército. non ho un esercito. ¿Cómo voy a ganar la guerra? Come posso conquistare la vittoria Y senza ahora esercito? Gedeón tenía una misión imposible al ojo humano. Quindi umanamente era una missione impossibile, Pero era posible al ojo divino. però agli occhi di Dio questo era possibile. ¿Cuántos desafíos espirituales enfrentamos en los hogares? Quante sfide spirituali dobbiamo affrontare nella famiglia? ¿Cómo ganar a la esposa para Cristo? ¿Cómo ganar al esposo para Cristo? Come conquistare la sposa a Cristo o lo sposo a Cristo? ¿Cómo rescatar a los hijos para Cristo? Come riscattare i figli per Gesù? Parece imposible al ojo humano, Umanamente sembra impossibile, pero al ojo divino siempre será posible. però agli occhi di Dio sempre questo sarà possibile. Ahora Gedeón estaba en una guerra imposible de ganar al ojo humano. Umanamente Gedeone si trovava in una guerra impossibile per vincere. ¿Cuántas veces el Señor nos envía a predicar? Quante volte il Signore ci dice vai a predicare, Ve con esta tu fuerza y ganarás almas. vai con la tua forza e conquisterai delle anime. Pero ¿qué llega a nuestra mente? Nella nostra mente arriva la domanda: ¿Por qué yo? perché devo andare io? ¿Con qué lo lograré? ¿Cómo lo haré? Cosa lo raggiungerò? Come lo farò? No tengo experiencia, no tengo fuerza. Non ho esperienza, non ho forza. Es difícil, no me van a creer. È difficile, non mi crederanno. Tengo vergüenza, tengo pena. Mi vergogno, ho pena, ho difficoltà, paura. Pero quiero decirte algo. Però ti voglio dire qualcos'altro. Si Dios es con nosotros, Se Dio è con noi, ¿quién contra chi nosotros? può essere contro di noi? Todo lo podemos en Cristo porque Él nos fortalece. Tutto possiamo in Cristo che ci dà la forza. Ahí se encontraba Gedeón. E così lì
in questa situazione si trovava Gedeone. El pueblo estaba clamando, Señor, ayúdanos. Il popolo stava gridando, aiutaci Signore. Estaban en una especie de esclavitud. Loro si trovavano in una specie di schiavitù. ¿Y quién iba a cambiar las cosas? Chi può cambiare le cose? Dios quería cambiarlas, pero necesitaba la ayuda del hombre. Dio le voleva cambiare, ma aveva bisogno della collaborazione dell'uomo. El espíritu de profecía dice, Lo spirito di profezia dice: de nada vale el esfuerzo humano sin el poder divino. a nulla servono gli sforzi umani senza il potere di Dio. Y el poder divino sin el esfuerzo humano E il potere divino senza la collaborazione no umana tiene el mismo efecto en las almas. non ha lo stesso effetto con le anime. Necesitamos trabajar en equipo con el cielo. Dobbiamo lavorare in unione con il cielo, come un Él gruppo. conoce tus necesidades. Lui conosce i tuoi bisogni, Él sabe los desafíos acá en Milán. conosce le difficoltà che ci sono qui nella zona di Milano. Pero si nos consagramos a Jesús, grandes cosas podremos lograr. Però se ci consacriamo a Gesù possiamo ottenere grandi risultati. Gedeón reconocía su debilidad. Gedeone ha riconosciuto le sue debolezze e difficoltà. Señor, soy débil, no puedo hacerlo solo. Signore, io sono debole, non lo posso fare da solo. Necesito de tu fuerza, de tu poder. Necessito della tua forza e del tuo potere. Y el Señor levantó un ejército del pueblo que lo iba a acompañar a la guerra. Quindi il Signore ha scelto un esercito che avrebbe accompagnato Gedeone. Y entonces se levanta un ejército en Jueces capítulo 7, el versículo 2. Nel capitolo 7, il versetto 2, Dice lo siguiente. dice quanto segue. Y Jehová dijo a Gedeón, Yahvé ha detto a Gedeone: el pueblo que está contigo es mucho para que yo entregue a los madianitas en su mano. quelli che ti stanno accompagnando sono troppi perché io possa regalarti la vittoria con i Medianiti. No sea que se alabe Israel contra mí diciendo, mi mano me ha salvado. Perché poi se otterrete la vittoria in questa maniera diranno: noi abbiamo vinto la guerra, noi abbiamo vinto. Gedeón tenía un ejército pequeñito y Dios le dice que son muchos. Dio aveva un esercito piccolo e Dio gli ha detto che sono troppi. Ay, Gedeón estaba intentando entender el pensamiento de Dios. Gedeone cercava di capire, di comprendere il pensiero di Dio. A veces nos pasa así en la iglesia, Così tante volte succede nella nostra chiesa. pero somos poquitos. Però siamo pochi. ¿Qué impacto podemos tener? Che diciamo influenza possiamo avere. Pero Dios tiene un plan con los pocos. Però Dio ha un piano con i pochi. Y ahora Gedeón tenía que hacer un proceso de zaranda. Cioè, quindi praticamente Gedeone doveva in qualche modo vagliare. Y el Señor le dice, proclama para que al amanecer todo el que tenga miedo se vaya a su casa. Quindi annuncia chiaramente che tutti quelli che hanno paura domani mattina prendono e se ne tornano a casa loro. Quien tenga miedo que se regrese. Quindi che hanno paura che marciano, che se ne vanno. ¿Quiénes quedaban? E quindi chi sarebbe rimasto? Los valientes. I valorosi. Mis queridos hermanos, necesitamos poner nuestros miedos en las manos de Dios. Cioè le nostre paure, cari fratelli, dobbiamo mettere nelle mani No di tengas Dio. miedo, no tengas vergüenza porque somos pocos. Non aver paura, non avere vergogna perché siamo pochi. Porque grandes cosas el Señor hará con pocos. Grandi cose Dio farà con pochi. Ahora Gedeón tenía que orar al Señor. Allora Gedeone doveva pregare a Dio. Porque al amanecer, dice Jueces 7:3, Perché all'alba y se devolvieron del pueblo 22,000 y quedaron 10,000. quindi 22.000 la mattina ritornarono alle loro case e da 32.000 ne sono rimasti 10.000. 22,000 se fueron. Quedé solo, decía Gedeón. Gedeone quando vide questa folla che se ne andava dice: sono solo. El grupo se iba poniendo más pequeñito. Quindi il gruppo si riduceva man mano, si assottigliava sempre di più. Pero venía una segunda prueba. C'era una seconda prova, cioè nel senso un secondo vaglio. Llévalos al río. Portali al fiume. Todos los que suelten sus armas y se inclinen a tomar agua, Tutti coloro che lasciano le loro armi e vanno a bere, que se vayan.
che se ne ritornano. Y aquellos que sigan vigilando, tomen agua y sigan caminando, se quedan. Quelli invece che tenendo le mani, in una mano le armi e con l'altra prenderanno l'acqua e seguiranno a camminare, quelli staranno con te. ¿Por qué esa prueba? Perché questa prova, questo vaglio? ¿Qué significa el agua? Che significa l'acqua? ¿Qué impacto tiene eso para nosotros como Quale cristianos? influenza ha con noi, su noi cristiani? El agua, según Apocalipsis 17:15, In Apocalisse 17:15 le acque rappresentano representa pueblos, multitudes, naciones y lenguas. popoli, nazioni, moltitudini e lingue. Como cristianos no podemos inclinarnos ante el mundo. Come cristiani noi dobbiamo confidare, Necesitamos Nel mondo. vigilar ma constantemente. dobbiamo vigilare, cioè stare attenti a non comprometterci con il mondo. Pero el enemigo sabe que tenemos necesidades. Però il nemico, il diavolo, sa che noi abbiamo dei bisogni. El agua era una necesidad. L'acqua era una necessità vitale. Tomen, pero no se inclinen. Prendi l'acqua, ma non lasciare le armi. Estamos en el mundo y el Señor dice, estás en el mundo, pero no eres del mundo. Vivi in questo mondo, ma non appartiene a questo mondo, dice il Signore. Queridos hermanos, no te inclines a las necesidades. Non rinunciare a Dio per fare dei compromessi con il mondo. Ahora, de ese grupo de 32,000 solamente quedaron 300. Di questo gruppo, che erano 32.000, alla fine ne rimasero solo 300. ¿Qué voy a hacer con 300? Decía Gedeón. E Gedeone disse: come farò io con solo 300 persone? Señor, no me quites más. Non me ne togliere di più, basta, Signore. Dios estaba escogiendo a los valientes. Dio stava selezionando, scegliendo i valorosi. Yo quiero que tú mires a la persona que tienes al lado Io desidero che tu guardi la persona che sta di fronte. y dile, tú eres un valiente. Tu sei un valoroso. Tú eres de los 300 de Tu Gedeón. sei dei 300 di Gedeone. De todas las personas de Milán, tú estás acá escogida por Dios. Di tutte le persone che ci sono qui a Milano, tu sei scelta da Dio. Pero el Señor le da una orden más a Gedeón. Però il Signore gli dà ancora un'altra indicazione a Gedeone. De aquellos que se iban, dice, retén sus trompetas. Di quelli praticamente che rimasero, tenetevi le trombe. No podían llevarse las trompetas, Cioè, tenían que dejarlas. non dovevano, coloro che se ne andavano, non dovevano portarsi con sé la trombetta, dovevano lasciarla. Porque esa trompeta tenía que dar un mensaje en la guerra, un sonido. Perché questa tromba doveva dare un messaggio in questa guerra. Ahora Gedeón recibe instrucciones. Vamos a organizar a los 300, le dice el Señor. Allora Dio dice a Gedeone: organizziamo queste 300 persone. Jueces capítulo 7, versículo 7. 7 di giudici. El Señor le dice, Il Signore gli dice: con estos 300 hombres que lamieron el agua, con questo 300 persone o uomini che hanno lambito l'acqua, che l'hanno presa senza inchinarsi al mondo, os salvaré y entregaré a los madianitas. io vi darò nelle vostre mani i Madianiti. ¿Saben? 300 es múltiplo de 144,000. I 300, il numero 300 è il multiplo di 144.000. Quiere decir que Dios está escogiendo a su pueblo en la etapa final para enfrentar a miles. Cioè Dio sta scegliendo il suo popolo per affrontare milioni e milioni. ¿Quieres ser parte de los 300? Tu vuoi essere parte di quei 300? ¿O serás parte de ese grupo que se fue? O fai parte di quelle persone che hanno paura e se ne sono andate? Aquellos que se fueron no recibieron la victoria. Quelli che se ne sono andati non hanno ricevuto la vittoria. Ahora la pregunta es, ¿cómo lo haremos? La domanda è: come lo faremo? ¿Cómo impactamos Italia? Come noi possiamo praticamente conquistare l'Italia? ¿Cómo impactamos Europa? Come possiamo conquistare l'Europa? Si somos 300, Se siamo solo 300, poquitos. pochi. ¿Cómo impactamos esta botica? Come possiamo noi praticamente conquistare lo stivale? Saben, Gedeón tuvo un sueño. E Gedeone ha avuto un sogno. Escuchó un sueño, perdón. Ha ascoltato un sogno, perdonate.
Jueces 7:13. versetto 13 del capitolo 7. Cuando llegó Gedeón, he aquí que un hombre estaba contando a su compañero un sueño. Quando Gedeone arrivò, ascoltò che uno dei Medianiti raccontava un sogno a un altro suo connazionale. He aquí yo soñé un sueño, veía un pan de cebada que rodaba hasta el campamento de Madián. Io ho visto un pane che rotolava nell'accampamento di Madian. Y llegó a la tienda y golpeó de tal manera que cayó. Arrivò con velocità contro la tenda si derrumpò, si distrusse. Se destruyó la tienda. Si è distrutta la Y tenda. su compañero respondió con miedo, esto no es otra cosa sino la espada de Gedeón. L'amico gli rispose, mamma mia, questo con paura, questo non è altro che la spada di Gedeone. ¿Qué pasó con los enemigos? ¿Qué sintieron? Quindi cosa è successo con i nemici? Temor, miedo, I pavor. nemici hanno avuto paura, timore. Estaba en un país Mi trovavo in un paese y llegamos a cierto sector peligroso. e siamo entrati in un quartiere pericoloso. Era la última visita que íbamos a hacer. Era l'ultima visita che noi facevamo quel giorno. Nos subimos al auto, nos despedimos de los hermanos Quindi siamo andati vicino alla macchina, abbiamo salutato i fratelli y un hombre llega con un arma. e un uomo arriva con una pistola. Se la pone en la cabeza a la persona que estaba manejando al lado mío Quindi praticamente prende la pistola e la pone alla testa y le dice, baja del auto porque nos vamos a llevar el carro. Quindi scendi dalla macchina perché la ruberemo. Los hermanos me dicen, tienes que bajarte, bájate rápido. Il fratello mi ha detto scendi rapidamente. Nos bajamos, me metieron a la casa y empezamos a orar. Quindi siamo usciti, siamo messi vicino alla casa e abbiamo iniziato a pregare. El otro hermano quedó afuera con el revólver en su cabeza. E l'altro fratello invece rimase con l'arma puntata sulla sua testa. Y nosotros orábamos. E noi pregavamo. Orábamos con mucha fe. Con molta forza e fede pregavamo. Cuando a los minutos escuché la voz de mi amigo que decía, David, vámonos. Quando dopo un po' si ascoltò la voce del mio amico che mi diceva Davide, andiamo. ¿Estás vivo? Pensé. Sei vivo? Y cuando salí, estaba sentado en el carro. Quando io ritornai, ho visto che lui era seduto alla guida della macchina. ¿Qué hiciste? ¿Qué pasó? ¿Dónde está el ladrón? Dov'è il ladro? Me dijo, mira, empezó a mirar a todas partes y se llenó de pavor. Cioè lui praticamente mi ha detto, ha iniziato a guardarsi in giro, ha incominciato ad avere paura. Sentía miedo y temblaba y salió corriendo. Lui ha avuto paura e così è salito correndo, Aquel ladrón vio el ejército del Señor. perché quel ladro ha visto gli angeli del cielo che ci proteggevano. Puso valentía a mi compañero y terror en el enemigo. Ha messo coraggio nel mio fratello e paura nel nemico. Eso mismo hizo con Gedeón y sus enemigos. Puso La valentía en stessa Gedeón cosa è successa con Gedeone, ha messo coraggio in Gedeone y paura terror en los enemigos. e terrore nei nemici. Muy nei bien. Midianiti. Molto bene. Veamos las armas de Gedeón. Vediamo quali sono le armi che usò Gedeone. Jueces 7:16. Capitolo 7, versetto 16. Y repartiendo los 300 hombres en 3 grupos, 3 Ha escuadrones, dividito, diciamo, l'esercito di 300 uomini, 100 les dio trompetas, gli ha dato una trombetta, cántaros, vasijas. diciamo un vaso ¿Y qué más? e una torcia. Antorchas ardiendo. 3 cosas, no las olvides. Non vi dimenticate di queste 3 cose. Número 1, La trompetas. trombetta. Número 2, Numero 2 praticamente vasijas de il vaso. barro. Número 3, Numero 3 antorchas. la torcia. Esas eran las Accesa. armas del ejército de Gedeón. Queste sono le armi che usò Gedeone. Veamos la primera, Vediamo la prima. la trompeta. La tromba. ¿Qué significa la trompeta en nosotros? Che significa questo? Cosa significa la tromba nella nostra vita? La sierva del Señor dice lo siguiente: Lo spirito di profezia dice quando segue. despiértense en los atalayas Che si svegliano le sentinelle y den un sonido cierto a la trompeta. e che danno un suono chiaro alla tromba. Tenemos una amonestación definida que proclamar. Abbiamo un messaggio definito. Dios ordena a sus siervos: Dio ordina ai suoi servi, clama a voz en cuello y no te detengas.
grida ad alta voce e non temere. Alza tu voz como una trompeta Alza la tua voce come una tromba y anuncia a su pueblo su rebelión. e annuncia al mio popolo la sua ribellione A la casa de Jacob su pecado. e alla casa di Giacobbe i suoi peccati. ¿Qué representa la trompeta? Cosa rappresenta allora la trombetta? Es un llamado, es una proclamación que tenemos que È, hacer. un appello, una proclamazione. ¿Cómo está sonando tu trompeta? Come tu stai usando la tua trombetta? La trompeta cuando suena no pasa desapercibido. Cioè quando la tromba si suona tutti la possono ascoltare. Se compara el sonido del elefante, retumba. Cioè che è simile alla proposta dell'elefante, è come un tuono. En el ejército, cuando suena la trompeta, Nell'esercito quando suona la tromba todos saben que tienen que ponerse en su puesto de batalla. tutti devono mettersi pronti per la battaglia. La trompeta del Señor está sonando. La tromba di Dio sta suonando Y ahora tienes que tomar tu trompeta e ora tu devi prendere la tua trombetta para advertir, per avvertire, para instruir, per istruire, para llamar, per fare degli para appelli, anunciar. per annunciare. Queridos hermanos, el mundo se va a acabar Cari fratelli, il mondo terminerà y tú y yo tenemos la solución. e tu e io abbiamo la soluzione. Toma tu Biblia. Prendi la tua Bibbia. ¿Qué tienes en tu mano? Che cosa hai nella tua mano? Tienes el poder del cielo. Hai il potere del cielo. Tienes el Evangelio eterno. Hai il Vangelo eterno. Tienes el antídoto contra el pecado. Hai l'antidoto contro il peccato. Tienes la solución contra el suicidio, Hai la soluzione contro il suicidio, depresión, la depressione, divorcios, divorzi, contra el pecado. contro il peccato. Es el deber de los centinelas Questi sono i doveri della sentinella. y los laicos dar a la trompeta un sonido certero. E i laici, membri di chiesa, devono dare un suono chiaro. Todos tenemos que predicar. Tutti dobbiamo predicare. Todos tenemos que salir a contar las buenas nuevas. Tutti dobbiamo andare a predicare la buona notizia. Quiero contarte una historia. Voglio raccontarvi una storia. Dos amigos Due amici estaban caminando en el hielo. stavano camminando sul ghiaccio. La pasaban bien, conversaban, Stavano passandola bene, stavano parlando, conversando. pero de repente A un certo punto se encontraron a alguien en el suelo. hanno incontrato uno che era per terra ¡Ayuda! ¡Ayuda! e diceva aiuto, aiuto. Ellos se miraron los bolsillos, tenían provisiones para ellos, Loro hanno guardato nelle loro tasche, nel loro portafoglio e avevano le cose necessarie per loro. tenían su chaqueta, estaban cómodos, Avevano praticamente i loro vestiti, stavano protetti. pero él estaba en el suelo y tenía frío y hambre y se iba a morir. Però l'altro stava invece nel freddo, non coperto e senza mangiare, stava per morire. Uno de ellos dijo, yo lo voy a ayudar. Uno dei due disse io lo aiuterò. El otro dijo, no, no lo hagas. E l'altro, l'amico, disse no, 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 non lo fare. Uno siguió su camino y el otro decidió ayudar. Uno ha proseguito il suo cammino e l'altro invece si fermò ad aiutarlo. Tomó a aquella persona y la ayudó. Ha preso quella persona e la aiutò. La puso también en su espalda, caminó con ella varios kilómetros. Quindi se l'è messo sulle spalle e ha camminato con lui sulle spalle per vari chilometri. Cerca del pueblo más, estaban cerca al pueblo y se encontraron con esto. Per arrivare praticamente vicino al popolo più vicino e si hanno incontrato questo. El amigo que siguió su camino y no ayudó estaba congelado. L'amico che non si era fermato per aiutare lo trovarono morto, congelato. El otro amigo se salvó porque al hacer esfuerzo se calentó, se mantuvo caliente. L'altro amico invece nell'aver aiutare si è mantenuto il suo corpo caldo e quindi ha sopravvissuto. Queridos hermanos, Cari fratelli, no mueras congelado. non morire congelato. Pero si tú te quedas allí en la distancia, te congelas. Però se tu stai a distanza morirai congelato. Haz obra de evangelista, dice el Señor. Il Signore dice fai un'opera di evangelista. La trompeta es el evangelio que tenemos que compartir. La trombetta è il Vangelo, il messaggio che dobbiamo condividere. Número 2. Numero 2, il vaso. El vaso, el cántaro. Segunda de Corintios 4:7.
Seconda Corinzi capitolo 4 versetto 7 e 8. Pero tenemos este tesoro en vasijas de barro, Abbiamo questo tesoro in vaso di terra, para que se vea que tan sublime poder viene de Dios y no de nosotros. perché tutto appare che sia sublime, meraviglioso e che non viene da noi. ¿Qué significa el barro? Cosa significa la terra, l'argilla? Esa vasija de barro somos nosotros, Questo vaso di argilla rappresentiamo noi stessi, es nuestra humanidad. è la nostra umanità. El Señor dice en Génesis 2, entonces el Señor Dios formó al hombre del polvo y de la tierra. In Genesi 2 versetto 7 è scritto che Dio ha formato l'uomo dalla polvere della terra. Mis queridos hermanos, Miei cari fratelli, te basta mi gracia, pues mi poder se perfecciona en tu debilidad, dice el Señor. la mia grazia ti basta, perché il mio potere si manifesta nella tua debolezza. No alcanza solo tu fuerza. Non usare solo le tue forze. Tú necesitas la fuerza de Dios. Tu hai bisogno della forza che proviene da Dio. Mucha gente te dirá, no quiero nada de Jesús. Molte persone ti diranno non desidero, non mi interessa niente di Gesù. No me hables más. Non mi parlare più. Y el Señor va haciendo una obra en tu corazón. E il Signore però farà un'opera nel tuo cuore. Va probando tu fe. Ti prova nelle difficoltà. Hay desafíos acá en Europa. Ci sono molte sfide qui in La Europa. gente no quiere. Le persone non desiderano, non vogliono. Tú no te puedes cansar. Però tu non hai il diritto di stancarti. Dios quiere aumentar la fe en tu vida, en tu Dio alma. vuole aumentare la fede nella tua vita. Muy bien. Molto bene. Veamos el tercero. E andiamo adesso alla terza arma di ¿Cuál Gedeone. era? La antorcha. La torcia ¿Qué incandescente. significa ese fuego? Che cosa significa questo fuoco? Hechos 2:3. Atti capitolo 2 versetto 3 e 4. En el momento de el Pentecostés Nel momento della Pentecoste estaba el pueblo de Dios, los discípulos, i discepoli erano riuniti y se les aparecieron lenguas repartidas como de fuego, e delle lingue di fuoco caddero su ognuno di loro asentándose sobre cada uno de ellos. e ponendosi su ognuno di loro. Y todos fueron llenos del Espíritu Santo. E tutti furono ripieni dello Spirito ¿Qué Santo. representa esa antorcha, Allora ese che cosa fuego? rappresenta questo fuoco? Es el Espíritu Santo. Questo è il potere dello Spirito Santo. Y el Espíritu Santo quiere usarte para evangelizar. Quindi lo Spirito Santo ti vuole utilizzare per evangelizzare. El Espíritu Santo quiere usarte para comunicar. Lo Spirito Santo desidera comunicarti, Deuteronomios 4:36. comunicare il messaggio agli altri. Desde los cielos te hizo oír su voz para enseñarte. Dal cielo ha fatto udire la sua voce per insegnarti. Y sobre la tierra te mostró su gran fuego. E sopra la terra ti ha mostrato il suo grande fuoco. Y has oído sus palabras del medio del fuego. E in mezzo al fuoco tu hai ascoltato la sua parola. Necesitamos avivar la llama del Evangelio en nuestro corazón. Noi abbiamo bisogno che la fiamma dell'Evangelo si riaccenda nel nostro cuore. Pide todos los días el fuego del Espíritu E Santo. pregare ogni giorno per il battesimo dello Spirito Santo. Señor, úsame. Signore, usami. Quiero salvar almas. Desidero salvare persone. No quiero morir congelado. Non voglio morire congelato. Necesito el calor espiritual. Desidero il calore spirituale. El Espíritu Santo también es usado para reprender. Lo Spirito Santo ha un altro lavoro della riprensione. Lucas 17:29 nos habla de Lot. In Luca capitolo 17-29 ci parla della storia di Lot. Mas el día en que Lot salió de Sodoma, fuego cayó del cielo. Ma il giorno che Lot uscì da Sodoma, del fuoco cadde dal Hay un cielo. llamado también de exhortación. È una chiamata di esortazione. Dios te da oportunidad, Dio ti dà delle opportunità. pero llegará el momento donde ya no habrá más oportunidad. Arriverà però il momento in cui il tempo si chiude, non ci saranno più opportunità. Ya conocemos las tres armas de Gedeón. Così abbiamo adesso parlato delle tre armi di Gedeone. ¿Cómo usó las tres armas? Escucha esto. Come le ha usate Gedeone queste tre armi? O meglio, Dio come le ha usate queste tre armi? Llegó pues Gedeón y los 100 hombres que llevaba consigo. Quindi arrivarono allora Gedeone con i 300 uomini. ¿Recuerda? Estaban los tres grupos. Erano in questi tre gruppi, 100, 100 e 100. Y al principio de la guardia de la medianoche, E quando era più o meno verso la mezzanotte, cuando acababan de renovar los centinelas, quando stavano a stare il cambio delle sentinelle, comenzó el plan. ha iniziato il piano.
tocaron las hanno trompetas, cominciato a suonare le trombe, quebraron las vasijas, hanno rotto il vaso, levantaron las antorchas. hanno elevato le torce. Y entonces todos estaban en confusión, los E enemigos. quindi i medianiti e tutti gli altri Se atacaban unos a otros y otros huían. si sono uccisi l'uno con l'altro e l'altro sono fuggiti. Porque el poder del Espíritu Santo estaba en la guerra. Perché il potere dello Spirito Santo era in questa battaglia. Queridos hermanos, quiebra tu vasija. Cari fratelli, rompete il vostro vaso. ¿Qué significa esto? Cosa significa questo? No podemos recibir el Espíritu Santo hasta que quebremos todo nuestro yugo, nuestros rasgos negativos de carácter. Fino a quando non toglieremo tutte quelle macchie negative del carattere, non potremo ricevere lo Spirito Santo. Quiebra tu vasija. Quindi rompi questo vaso. Entrega tu corazón a Jesús. Consacrati con tutto il cuore al tuo Dio. Y el fuego del Espíritu Santo podrá usarte. E il fuoco dello Spirito Santo ti potrà utilizzare. Haz sonar tu trompeta. Suona la trombetta. Clama en alta voz. Grida la No te detengas. Non ti trattenere. No te canses de hablarle al vecino, a la vecina, Non ti stancare di parlare al tuo vicino, agli altri. a tu esposo, a tu esposa. A chi non è convertito, sia la moglie o il marito, Suena la trompeta. suona la tromba. Deja que el fuego de Dios te use. Lascia che lo Spirito Santo, il fuoco del cielo, ti usi. El espíritu de profecía dice lo siguiente. Lo Spirito di profezia dice quanto segue. Si todos lo quisieran, todos serían llenos del Espíritu Santo. Se tutti quanti lo desiderassero, sarebbero ripieni dello Spirito Santo. ¿Cuántos quieren el Espíritu Santo? Quando di voi desiderano essere battezzati dallo Spirito Santo? Queremos ese fuego del cielo. Che desiderano questo fuoco dal cielo. Escucha, y hoy Dios sigue usando su iglesia para dar a conocer su propósito en la tierra. Dio sta utilizzando oggi il suo popolo per far conoscere la sua volontà agli uomini della terra. Hoy los heraldos de la cruz van de ciudad en ciudad, de Oggi- país en país, Oggi gli araldi della fede vanno di città in città, di paese in paese, di nazione in nazione, para preparar el camino para la segunda venida de per Cristo. preparare la seconda venuta di Cristo. El Espíritu del Todopoderoso conmueve el corazón de los hombres. Lo spirito dell'Onnipotente commuove i cuori della gente. Puede verse en muchos lugares hombres y mujeres consagrados, Si può vedere in tutto il mondo persone che si consacrano a Dio, comunicando a otros la luz que les aclaró el camino de la salvación por Cristo. che comunicano agli altri la luce di Cristo. Aquello que Porta has a Cristo. recibido, compártelo con otros. Quello che tu hai ricevuto, condividilo con gli altri. Si has conocido a Jesús, cuéntalo a otros. Se tu hai fatto un'esperienza con Gesù, raccontagli agli altri. Vosotros seréis mis testigos, dice el Señor. Dio dice: voi siete i miei testimoni. La victoria está asegurada. La vittoria è sicura. ¿Qué pasó allí con Gedeón? Che è successo con Gedeone? Los 3 escuadrones, cada uno de 100, Queste 3 squadre di 100 persone tocaron la trompeta, quebraron los cántaros, hanno suonato la trombetta, hanno rotto il vaso, levantaron la antorcha hanno alzato la torcia y gritaron e gridarono por la espada de Jehová y de Gedeón. per la spada di Yahweh e per la spada di Gedeone. Y estuvieron firmes cada uno en su puesto. E ognuno è rimasto fermo nella sua posizione. Y el ejército enemigo salió corriendo. E l'esercito dei nemici scappò, fuggì. ¿Cómo espantamos al enemigo de nuestras vidas? Come possiamo allontanare il nemico dalla nostra vita? Permaneciendo firme en el camino espiritual. Rimanendo fermi nel cammino No spirituale. te desvíes ni a derecha ni a Non izquierda. sviare né a destra né a sinistra. No mires atrás. Non guardare addietro. Fija tus ojos en Cristo Jesús. Guarda e fissa il tuo sguardo su Cristo. Déjate usar por Jesús. Lasciati utilizzare da Gesù. Dios hará pronto grandes cosas por nosotros. Dio sarà disposto a fare grandi cose Si nos acercamos humildes y confiados a sus pies. se ci avviciniamo e ci consacriamo umilmente ai piedi di Cristo. Más de 1000 personas se convertirán en un solo día. Più di 1000 persone si convertiranno in un solo giorno. En 2 días, 2000. In 2 giorni 2000, 3 días, 3000. in 3 giorni 3000, 10 días, 10,000. e in 10 giorni 10.000. eccetera. Miles y miles de personas van a tomar decisiones. Migliaia e migliaia di persone si consacreranno a Dio. Está escrito, es una profecía. È una profezia, sta scritto. La mayor parte de las cuales
adjudicarán sus primeras convicciones a la lectura de nuestras publicaciones. Molti di loro si convertiranno grazie alle stampa che è stata lasciata nelle famiglie. Comparte la verdad. Condividi con gli altri la parola. No tengas miedo, no tengas vergüenza. Non aver paura, non aver vergogna. Quiebra tu cántaro Rompi il tuo vaso, il y tuo deja que el orgoglio Espíritu pueda usarte. e lascia che lo Spirito Santo ti possa utilizzare. Estuvimos en Roma Siamo stati a Roma, compartiendo con las personas cioè diciamo condividendo con le persone. desafíos, È una sfida pero había gente que recibía aquellos panfleticos. e quindi c'erano delle persone che ricevevano i volantini o i libri. Entré al Coliseo Romano Sono andato nel Colosseo. y cuando llegué a ese lugar Quando sono entrato in questo luogo, tuve sentimientos encontrados, praticamente ho avuto un po' un turbamento interiore. tristeza y alegría. Da una parte ero triste, dall'altra parte ero allegro. Al estar en el lugar donde muchos cristianos aquí en Italia entregaron su vida Dove che lì molti cristiani nel Colosseo hanno dato la sua vita per Cristo. y la gente gritaba en las escaleras, ¡que los maten, que los maten! Il pubblico, la plebe gridava uccideteli, uccideteli, bruciateli. ¡Suelten las fieras! Lasciate liberi i leoni, le tigri. Y le bestie aquellos feroci. cristianos en medio de la arena E quei cristiani in mezzo al Colosseo, all'arena, solo oraban al Señor. solo pregavano a Dio. Señor, que mi sacrificio pueda impactar la vida de otros. Che il mio sacrificio possa servire per la salvezza di qualcun altro. Señor, sálvalos Signore, salvami. y perdónalos porque no saben lo que È hacen. perché non sanno quello che fanno. Muchos te pueden rechazar. Molti ti possono No rifiutare. los juzgues. Non lo giudicare. No conocen la luz, pero tú sí. Non conoscono la verità, la luce. Tu sì. Transmítela con ánimo, con fe y alegría. Trasmetti il messaggio con fede e con allegrezza. Quiero terminar con esta historia. Desidero terminare con questa storia. Era el año de 1921. Era il 1921. David Flood, David Flood y su esposa se fueron a África a predicar, questa coppia andò in Africa per predicare, al Congo. in Congo. Y cuando llegaron a ese lugar, tenían prohibido por las tribus que se les acercaran. Quindi loro praticamente avevano ricevuto un ordine da parte delle tribù non da avvicinate al popolo. Solamente un niño tenía permitido acercarse. Solo un bambino si poteva avvicinare a loro. Y ese niño iba a vender huevos. E questo bambino vendeva uova. Todos rechazaron porque era prohibido. Tutti lo rifiutarono perché era proibito. Pero todos los días el niño llegaba a aquella casa de los misioneros. Però tutti i giorni il bambino arrivava alla casa del missionario. David Flood y su esposa David e Flores empezaron a predicar a aquel niño. ha cominciato a predicare a questo bambino. Y es vean que era la esposa de David, predicaba y predicaba. E la moglie predicava. Aquel niño aceptó a Jesús en secreto. E quel bambino silenziosamente accettò Gesù. Porque si le contaba a la tribu, prohibían que volviera. Perché se lo raccontava alla tribù, una tribù dice no, da quei missionari tu non ci devi andare. Aquella misionera murió, dando a luz a su hijita en aquella tribu. Mentre praticamente la donna stava per partorire, morì nel parto. Su esposo estaba devastado. Suo marito era distrutto, Renunció a la fe. ha rinunciato alla fede. Dio a la hijita en adopción a una familia. Dio gli ha dato praticamente il suo bambino in adozione a un'altra Y famiglia. dijo, no quiero saber nada más de Cristo. Non voglio sapere Se volvió ateo. più niente di Gesù, diventò ateo. Aquella niña fue creciendo, fue creciendo. Però la bambina ha cresciuto. Un día vio esta foto en una revista cristiana. E un giorno ha visto questa foto in una rivista cristiana. Era la historia de su madre. Era la tomba di sua mamma. Fue y buscó a su padre, a su padre biológico. Lei ha cercato il suo papà. Papá, algo maravilloso pasó en aquella tribu. Papà, in quella tribù è successo qualcosa. Aquel niño había crecido Quel bambino era cresciuto, y él se volvió un pastor. è diventato un pastore. Aquel niño evangelizó toda aquella área. E quel bambino, El Señor hizo una gran obra con aquel niño. tutta quella tribù e in quell'area, il Signore attraverso quel bambino che era cresciuto ha fatto un'opera meravigliosa. Mis queridos hermanos, Miei cari fratelli, quizás no alcancemos a ver la obra de entregar un volante, però tante volte possiamo non vedere il risultato di un volantino condiviso,
Pero cuando Jesús venga, Però quando Gesù verrà recibiremos la recompensa. riceveremo la ricompensa. Aquel niño hizo una gran obra en aquella tribu. Quel bambino ha fatto una grande opera in quella tribù. Quizás solo uno te escuche, È possibile che magari solo una persona ti ascolterà, pero ese uno puede multiplicar y hacer una gran obra. però quell'uno può moltiplicare e fare una grande opera. Queridos hermanos, Cristo Jesús viene pronto. Cari fratelli, Gesù torna presto. El tiempo de gracia se está acabando. Il tempo della grazia si sta chiudendo. Mi mayor miedo La mia maggiore paura es que otros se pierdan por culpa mía. o che persone si possono perdere per causa mia. Quizás por pena yo no hable. Per pena, perché non voglio parlare. Y en la etapa final esa persona me va a reprender. E al momento finale mi riprenderà questa ¿Por qué no me contaste? Perché non mi hai parlato di Gesù? ¿Qué le voy a decir? Che cosa gli potrò Tenía dire? miedo que me juzgaras por ser cristiano. Perché mi giudicavi perché ero un cristiano? Y ahora nos perdemos los dos. Allora ci perdiamo tutti e due. Mis queridos hermanos, Miei cari fratelli, quiebra tu cántaro. rompi il tuo vaso, Suena la trompeta. suona la tromba, Levanta la antorcha. alza la luce Déjate usar por Cristo Jesús. e lasciati utilizzare. Únete al proyecto de evangelización Rescate. Unisciti al progetto di evangelizzazione Salva Y juntos ganemos almas para el reino de los e cielos. insieme possiamo guadagnare anime per il regno dei cieli. No tengas miedo porque somos pocos. Non aver paura perché se siamo pochi. Dios está buscando sus 300. Dio sta cercando i suoi 300. Yo quiero ser parte de esos 300. Io desidero essere parte. ¿Hay alguien más que quiere ser parte de los 300? C'è qualcuno di voi che vuole far parte di questi 300? Amén. Amen. Dios te usará y me usará. Dio, amen. Dio ti userà e mi userà. Evangelicemos Milán. Evangelizziamo Milano, Evangelicemos Italia. evangelizziamo Italia, Evangelicemos Europa y el mundo entero. Europa e il mondo intero. Y preparemos el camino para encontrarnos con Cristo E Jesús. prepariamo la via per incontrare Gesù. Que el Señor les bendiga, es mi deseo en Jesús. Amén. E questo è il mio desiderio in Gesù. Amen.